Amici di Bella Sicilia, guardate dove siamo oggi, abbiamo visto un po' di nebbia e guardate che specialità abbiamo qui. Musica, folklore e buon cibo. Questa è la nebbia siciliana. Stiamo preparando tante specialità. Spiedina al limone, col pane caldo, scaldato per i signori. Allora amici, fateci sapere da dove ci state seguendo. E qui è arrivata anche la musica, il nostro folklore. Fateci sapere da dove siete collegati. Noi siamo nella Valle del Nisi, siamo a Fiume di Nisi. Guardate quante bontà, quante specialità. Allora, qui vediamo degli involtini particolari perché c'è una foglia verde. Sono involtini al limone, con l'aroma di limone. Involtini, quindi con la foglia del limone. Sì, con l'aroma di il nostro cavallo di battaglia. Il vostro cavallo di battaglia. E poi qui abbiamo, vediamo nello stand anche la porchetta. E la porchetta non può mancare. Ecco, poi salsiccia. Ecco, lì c'è la porchetta, quindi preparata direttamente da voi. E qui continua la tradizione, il folklore siciliano. Guardate che divertimento. Noi siamo a Fiume di Nisi. Ciao Lidia, ciao a Barbara. Ci saluta dal Caralifusi. Seguiteci anche su Onda TV perché stiamo realizzando uno speciale. Ciao Silvia dall'Argentina, ciao Salvatore da Cefalù. Questa è la nostra Bella Sicilia, questi sono i sapori della Sicilia. Guardate. Ma questa è una provola piccante? È una provola piccante? Provola piccante e poi ce l'abbiamo col pistacchio o tradizionale? Abbiamo visto all'opera suo marito, se non sbaglio, stamattina con la preparazione della ricotta. Giovani che sono appassionati del nostro territorio e amano il proprio lavoro, è vero? Sì, siamo entrambi figli di allevatori e quindi abbiamo portato avanti questa tradizione dal produttore al consumatore. E siete a Fiume di Nisi, quindi in questi giorni però a Fiume di Nisi fino al prossimo fine settimana a Capricci d'autunno, e magari verremo a trovarvi con telecamere di Onda TV e Bella Sicilia nella vostra azienda per vedere la preparazione di tutte queste eccellenze, perché vengono tutte prodotte da voi. Assolutamente sì. C'è tanta fatica ma anche tanta passione. Ovvio, se non c'è quella non si fa nulla. Grazie. Guardate qua. Amici, questa è la nostra Bella Sicilia, guardate quanti stand e guardate anche qui le castagne, le caldarroste, ma qui abbiamo e ritorniamo, qui è lo stand del pane cunzato, vero? Sì. Qui abbiamo gli ingredienti per preparare il pane cunzato, ma Che come non ce n'è più, eh? È finito? È finito. È andata a ruba. È andata veramente bene, quindi anche questa giornata. Sì, sì. Dai, si continua stasera. Certo. E poi nel prossimo fine settimana. Vediamo il prossimo fine settimana, vi aspettiamo il 4 e 5 novembre. Ma qua cosa abbiamo invece? Invece qua abbiamo il dolce, crespelle, solo che c'è crespelle Nutella, uva passa, nocciola e mele, e dobbiamo fare quelle a pistacchio e ricotta. Dai, allora più tardi magari ritorniamo per vedere la preparazione delle altre crespelle. Ciao, ciao. Aspettiamo. Ciao. Allora amici, guardate gli altri stand. Qui a Capricci d'autunno, vedete, qui ci sono le castagne. Questo è il corso principale
di questo borgo situato in provincia di Messina. Ciao Filippa, ciao Pietro che ci saluta dalla Germania, ciao Maria. Ecco, fateci sapere da dove siete collegati e scrivete anche nei commenti cosa ne pensate di queste bontà tutte siciliane. Salve, allora com'è andata? Siete un po' stanchi? È un pochettino stanco. Abbastanza bene, non è andata bene. Qui abbiamo la porchetta, l'abbiamo vista prima tagliare, una specialità. In fine di estinzione. Quello che resta di questa porchetta. La fuccia. Ecco, ma come si prepara la porchetta? È Un lungo procedimento. lungo, certo. Poi ognuno ha il suo metodo. Vediamo il ripieno di questa porchetta. Quindi cosa si mette nel ripieno? Mettiamo un po' di verdura, un po' di arome del nostro gradimento. E qui abbiamo il salame, tutta produzione locale? Certo, sì. Macelleria Lucida. Allora voi siete proprio di Fiumi di Nisi, Nate cresciute. quindi sarete presenti anche la prossima domenica, sabato e domenica? Intanto si continua fino a stasera, quindi chi vuole può raggiungerci e gustare qui la porchetta ma tante altre specialità. Salutiamo Bella Sicilia Onda TV, ciao, ciao, ciao. E allora, noi continuiamo il nostro viaggio, voi fateci sapere da dove ci salutate. Ciao Barbara, ciao Melina da Milazzo, dai sei vicina quindi puoi anche raggiungerci o in serata oppure il prossimo fine settimana. E poi viaggio da Pinerolo in provincia di Torino, bellissima località, saluto il mio amico Salvo che si trova proprio a Pinerolo, ci arrivano i saluti anche dalla Francia. Andiamo a vedere il gruppo folk. Allora Biagio ci scrive dove ci troviamo. Salve, ma cosa sta preparando? Le chips Le chips. aromatizzate con le erbe e le patate con lo stesso aroma. Piacciono ai più piccoli sicuramente, no? A tutti, grazie. E come vedete, tante specialità. Ciao Carmela da Londra, ci saluta Gabri da... Siete in diretta, avete visto? Salutiamo allora Bella Sicilia Onda TV, ciao! Ciao, ciao! Ciao! Appuntamento a Crepicci d'autunno! Sì, vi aspettiamo il 4 e 5 novembre. Ciao ciao! Ecco, ci stanno vedendo in diretta, quindi gli stessi protagonisti, e questo è il bello della nostra pagina. Vi invitiamo a scriverci da dove ci seguite. Ciao Salvo, ecco. Vi faccio ascoltare un po' di musica di folklore siciliano e poi proseguiamo con gli altri stand. Ciao, ti stai divertendo? Ma hai mangiato qualcosa? Come no, assaggiate maccheroni fatti a mano, i maccheroni col burro. Ah, bene. E allora, come vedete Valentina sta realizzando le riprese per Onda TV. Abbiamo visto che ci sono pure i maccheroni con il buco, fatti a mano. Vediamo se riusciamo a mostrarvi lo stand. E qui è stato riprodotto un angolo come una volta, vedete, uno stand della Proloco, guardate. Sugo? Sì. Ma com'è andata? Bene, benissimo. Avete preparato i maccheroni fatti a mano? Sì, certo. Li fa lei direttamente? Sì. Ma come si preparano questi maccheroni? Si prende il semolino, un contenitore, un po' di sale e si ammaglia. E si fa la pasta giusta. La pasta normale, non troppo molle, giusta, in tanto tempo. E poi si fa la pastella e si stira col mattarello e si fanno i culdelli chiamati.
Si fanno con le mani e si fanno con lo spirito veloce. In 2 ore e mezza ne faccio 5 kg da sola. Da sola 5 kg di maccheroni fatti a mano in 2 ore e mezza. Da sola. Ma- Li faccio, li stendo, li faccio da sola. Prossimo fine settimana li farà qui nella piazza, vero? Nel mio stand. Nello stand. Ma ci sono ancora i maccheroni per vederli? Ce li mostra? Vediamo un po' se sono rimasti ancora. Non ce n'è più? Non ce n'è più. È vuoto, è finito. Vediamo un po'. Allora, magari più tardi in serata, forse oppure il prossimo fine settimana, dai. Questo è il sugo. Il secondo sugo, il primo è finito tutto. Ed è un sugo di maiale? È già terminato questo. Quindi abbiamo due sughi diversi? Uguali. Uguali, quindi è perfetto. E qua c'è la maita che già è vuota. Quindi questa è la maida che abbiamo utilizzato poi per condire i nostri maccheroni. La puliamo e poi mettiamo tutti i maccheroni. Perfetto, grazie e complimenti, complimenti, complimenti. Ci vediamo il prossimo fine settimana. Proseguiamo il nostro viaggio tra gli stand di Capricci d'autunno. Le castagne, vediamo le castagne. Sono castagne qui dentro? Sì, Vediamo. Oh. Guarda, lì dentro ci sono le castagne. Sono proprio, ci siamo, quindi questa volta li abbiamo trovate, guardate che sono belle. Da dove arrivano queste castagne? Foresta. Casal Foresta queste sono. Casal Floresta. Sì. E oggi qui siete a Fiume di Nisi. A Fiume di Nisi e stiamo facendo questa serata tutta la giornata, abbiamo un buon lavoro a te, abbiamo finito, basta più, questa sera Ma basta. vediamo che taglia le castagne, si devono tagliare quindi prima di... Certo. Si aprono e si guarda, si guarda che ci sono. se sono buone, perché magari può capitare qualche castagna non buona. Bravo. E noi facciamo sempre così, noi abbiamo sempre la roba buona. Vediamo un po' che aggiungiamo il Sale addosso. Sale addosso. sale grosso. Oh, fu il giretto, era Salve signora, ma qua c'è la porchetta, un'altra specialità quindi che proponete qui a Capricci d'autunno. Certo, è il nostro forte lavoro. E qui invece cosa abbiamo? Carne in gelatina, è carne di maiale bollita con degli aromi, con aggiunta di sale, aceto e olio. Poi, Questa è una ricetta antica, Sì, antichissima, certo, ricetta antica. ma la troviamo questa gelatina anche durante il resto dell'anno? Solo d'inverno però. Solo d'inverno. Sì, perché d'estate non va, il maiale d'estate si consuma di meno, quindi solo d'inverno. Mentre la porchetta la fate La tutto l'anno? porchetta anche una cosa prettamente invernale, però se ce la chiedono anche d'estate la prepariamo, perché come la prepariamo per le feste di compleanno, la può trovare sotto ordinazione, la può trovare quando vuole, anche tutto l'anno. Come è andata questa giornata? Bene, non ci possiamo lamentare. Bene, salutiamo allora gli amici di Bella Sicilia Onda TV e diamo appuntamento alla prossima fine settimana. Ciao a tutti e appuntamento a sabato e domenica prossima. Grazie. Valentina, allora proseguo il mio giro tra gli stand e sappiamo che non manca nulla qui a Capricci d'autunno. Non manca davvero nulla, dall'antipasto al dolce. Hai visto lo stand dei dolci? Qui crespelle, pane fritto farcito con ricotta, ce n'è per tutti i gusti. E al termine di questi stand c'è anche qualche altra specialità che tra poco vi mostreremo. Intanto continuate a scriverci da dove ci seguite. Silvana dalla Sardegna, Ettore ciao Giuseppe da Bergamo. Vi mostro anche adesso la bella chiesa che si trova qui nella piazza principale di Fiume dei Nisi. Guardate e seguiteci. E stiamo per arrivare nella piazza per mostrarvi questa bellissima chiesa. E siamo in live su Bella Sicilia Onda TV, qui a Fiume di Nisi, anche la pizza fritta, l'abbiamo vista poco fa. Allora, ma questa è una pizza fritta speciale perché abbiamo anche un gusto, possiamo dire, locale. Locale, sì. Ricotta, porchetta, noci e mozzarella. Capricci d'autunno, sappiamo che lei fa parte del comitato organizzatore, è vero? Purtroppo sì. Ma cosa propone questa manifestazione?
abbiamo un po' di tutto. Un po' di tutto, sì, spettacoli, Gruppi folk, musica. folk, esatto, musica live. Sabato prossimo c'è il concerto di Valentina e... No, l'importante, diciamo, basta venire qui e lo scopriranno da soli, esatto. ecco perché. Oltre a mangiare ci sono tanti spettacoli e tante attrazioni. Sabato l'appuntamento è a partire dalle 17. Dalle 17, domenica tutta la giornata, dalle 10 di mattina. E allora, complimenti intanto per questa bellissima manifestazione che ci dà la possibilità di gustare i sapori di Fiume di Nisi e scoprire anche questo bellissimo borgo. Grazie. Allora, ciao Giusy, noi siamo a Fiume di Nisi. Ciao Carmela da Palma di Montechiaro. Ciao Rosa. Ciao anche a Petrina da New York. Questa è la piazza principale di Fiume di Nisi. E qui abbiamo anche la birra, non può mancare. Vedete? Una birra con un nome proprio particolare, in siciliano. Vediamo qui il titolare di questo stand. Siamo in live su Bella Sicilia. Allora, buonasera, a te il compito di dirci come si chiama questa birra. Allora, queste birre hanno nomi diversi, ma principalmente siamo conosciuti con i nomi Minchia, birra Minchia, dallo slogan Minchia che è birra, e poi birra Futtidini, che sono delle terminologie nostre, che appartengono al nostro territorio, ma ormai conosciute in Nord Italia e in tutto il mondo. Sì. Parole che si utilizzano spesso magari nel linguaggio di tutti i giorni, e voi avete utilizzato queste parole per far diventare un brand la vostra birra. Esatto, ma oltre il brand che è molto accattivante e divertente, è legato chiaramente al nostro territorio, abbiamo tanta qualità e tante tipologie di birra, dalla bionda alla rossa, alla doppio malto, alla gluten free addirittura, quindi ci stiamo lavorando su più tipologie di birra artigianali. Allora, sarà possibile gustarle anche il prossimo fine settimana qui a Fiume di Nisi, a Capricci d'autunno. Esatto, vi aspettiamo in tantissimi. Grazie, ciao allora. Siamo una bella minchia la prossima settimana. Ciao. Assieme alla pizza fritta. Assieme alla pizza fritta una bella minchia. La devi mandare. E questa è la chiesa principale di Fiume di Nisi. Come vedete, tanto divertimento, tanta allegria. Allora, ciao a Giovanni dalla Francia. Ci salutano anche dal Cile. Questa è una bellissima fontana dove c'è acqua fresca e poi qui si può proseguire tra i vicoli anche per scoprire il museo di Fiume di Nisi. Vediamo se riusciamo a salire qui, così vi salutiamo da questa bellissima cornice che è la Valle del Nisi. Allora amici, ciao dal Belgio, ci saluta Tonia con Luigi e Carmela, e poi ci salutano dalla Marsiglia, e noi vi salutiamo da Fiume di Nisi, provincia di Messina, Sicilia. Ciao, condividete il video se vi ha fatto piacere questa live e continuate a scriverci da dove ci seguite. Anna ci saluta da Messina. Allora, tu hai la fortuna anche di seguirci in TV sul canale 75 di Onda TV, presto uno speciale dedicato proprio a questa manifestazione. E poi Victoria dal Brasile, ciao anche Travis. Adele ci fa sapere che oggi ha fatto il bagno, e guarda, anche noi siamo passati dalla costa e abbiamo visto tantissime persone che facevano il bagno. Maria ci segue da Barcellona Pozzo di Gotto in provincia di Messina, quindi anche tu puoi seguirci poi sul canale 75 di Onda TV. Un saluto anche a Anna Maria da Milano, e poi a chi ci sta salutando e ci manda un bacione dal Messico. Ciao da Fiume di Nisi, questa è la nostra bella Sicilia. Ciao ciao.